La gara è stata temporaneamente sospita, non so abbassare. C'è stato un incidente, non so abbassare fino a quando non vedi la bandiera verde. Pronta, sesta a sinistra. Bandiera verde, la gara riprende. Sesta a destra, un risalto a 30. Hanno esposto le bandiere gialle, rallenta e non so abbassare. E terza a sinistra. La gara è stata temporaneamente sospita, non so abbassare. Quinta a destra e quinta a sinistra. Quinta a destra. Soltà a quinta a sinistra. In seconda a destra, asfalto. Cinquanta, attento prima a destra.